1, 2, 1, vai! Ritarda poco, destra 4 più più, ritarda poco, 50, 5 più, più e 50, destra 5 meno meno, vai vai Mauro, siamo qui sotto, ok, ti resta 5, 5 meno meno qua, 50, ritarda sfiora, assista 4 più, 100 destri, sfiora, assista 5 lunga doppia, per destra 6, no in uscita, 100 destri, giallo, assista 4 più, manca, sfiora, assista 5 più, 100, ok, resta 4 no, più no, e taglia poco, assista 4 più, taglia poco, 4 più, 70 sinistri, e sasso, destra 3 no, e ritarda molto, dista 3 meno no, 3 meno no, e destra 5 piena no, 86, sfiora, assista 5 piena, 150 visti, all'arancio, assista 4 più, più corta, 4 più, più corta all'arancio, 40, e al bianco, resta 4 più, no, vai, no, insista 4 più, apri, si poco, vai, sfiora, assista 5 piena, 30, destra 6, occhio, stacca Pino, assista 4 meno corta, 4 meno corta, 50, no, resta 4, apre 6, 100, ritarda roccia, resta 5, 20, stacca, sinistra 4 più, più, taglia poco, stacca, 4 più, più, taglia poco, 100, piante, sfiora, sinistra 6, 50, occhio, sinistra 5 meno meno, per destra 4 no, apre, 5 meno meno, resta 4 più, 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 no, apre, 30, resta 4 meno, no, 50, sinistra 6, doppia, 6 doppia, e sinistra, resta 6, apri, 30, stacca, resta 4 più, no, stacca, resta 4 più, no, 30, tornante 5, leva, tornante 5, leva, tranquillo, 5 piena lunga C, 50, sinistra 6, 80, resta 5 più, 40, sfiora, sinistra 5 piena, e resta 5 piena, 100, alla stanga, sinistra 6, per occhio, resta 5 meno meno, no, occhio, 5 meno meno, no, 30, sinistra 6, 30, ritarda poco, occhio, resta 4 più, ritarda poco, 4 più, sinistra 6, 30, resta 3 più, no, 3 più, no, e sinistra 3 più, gira, 3 più, gira, tranquillo, 40, al giallo, resta 3 più, no, porca, e sinistra 4 più, più corta, e destra 4, no, 4 no, 30, sinistra 4 lunga, tieni, lunga, tieni, 80, alle gomme, destra 3, le gomme, destra 3, persi, sta 4 più, gira, 4 più, gira, 30, destra 4 più, no, e sfiora, occhio, fino a sinistra 3, fino a occhio, sinistra 3, sfiora, 30, lei, destra 4 più, gomme, 40, occhio a sinistra 4 più, più buona, apri, 4 più buona, apri, occhio, sporca, 200, 200 sinistri, fino al muro, ritarda, occhio interno, resta 3, occhio interno, ecco, destra 3, 100 destri, sinistra 6, per, sfiora, sinistra 5, 30, stacca, sinistra 3, stacca, sinistra 3, 30, destra 4, più, più, per, sinistra 6, in destra 4 più, 4 più, sfiora, addosso pieno, 80, e ora addosso pieno, 80, palo, ritarda poco, 4 più, più lunga, ritarda da poco, per, destra 5 più, occhio, apri, doppia, occhio, apri, doppia, ok, sinistra 4 più, più tieni, e resta 6, 80 sinistri, 80 più, 80 sinistri, e sfiora, destra 5 più, 80, sfiora, sinistra più, 80, e muro, sfiora, destra 5 piena, 200, chicane, sinistra, destra, occhio, ok, via, 150 sinistri, e destra 5, e occhio, sfiora, sinistra 5 più, 30, occhio, sfiora, 5 più, 30, e sinistra 5 più, e sfiora, destra 5 più, più, più apre, 5 più, più apre, e pallo, destra 6, 100, biris, sfiora, sinistra 4 più, bar, 4 più, bar, altis, fa bene in modo, con filo, sulla terra, ok, e resta 4, occhio, via, sinistra 6, salto, e destra 4 più, 50, 5 piena, voglia attenzione, 40, sinistra 5, e resta 6, e Solagna, destra 4 più, Solagna, resta 4 più, e l'ottondo, 50, sinistra 4 più, più, 4 più, più, e resta 6, 50, sinistra 4 più, per destra 4 più, acqua, acqua dopo la 4, acqua, resta 4 più, ok, e sinistra 6, subito a sinistra 4 più, sfiora, 6, subito a 4 più, sfiora, in, destra 4 più, scompone, scompone, e sinistra 5, piena lunga, piena lunga, 80, e ritarda poco, sinistra 4 più, ritarda poco, sinistra 4 più, 40, tra il raso, destra 4, e ritarda, destra 4 più, no, ritarda 4 più, no, 50, ritarda poco, 4 più, più, 50, e resta 5, tieni, e chiude 4 più, pareti, 5, tieni, chiude 4 più, pareti, 30, rail, sinistra 4 più, e desta 6, e sinistra 5 più, e resta 4 più, e sinistra 4 più, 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 lunga, 40, più, più lunga, 40, sinistra 5, ritarda, resta 4, chiude poco la fine, ritarda, chiude poco la fine, 100, gomme, sinistra 4 sfiora, ritarda, ritarda, sinistra 4 sfiora, e resta 5 penapre, e sinistra 6, 40, sinistra 5, stacca per Mike, sinistra 4 più, Mike 4 più, e resta 5 più più lungano tieni, più più lungano tieni, 30, sinistra 5, stacca, apri tutto, chicane, apri tutto 5, destra 6, e stacca, destra 4 più, stacca 4 più, 4 più, ok, 100, Enel, sinistra 4 più più sfiora, 100 sinistri, apri tutto, resta 4 più, e sinistra 6, 4 più, e sinistra 6, e destra 6, e sinistra 5, no, e subito resta 6, e la casa sfiora, sinistra 4 più più, occhio, e no, destra, sinistra 6, e destra 5 piena, si sfiora, 50, no, destra 5 piena, no, destra 5 piena, e destra 6 piena, 100, ritarda poco, sinistra 5 più, no, ritarda poco Mauro, 5 più, no, e destra 6, 40, 100 sinistri, destra, alpino, destra 6, apri, stacca, destra 4 più, subito sinistra 2, stacca 4 più, subito sinistra 2, un po' di attenzione qua, ok, bello pulito, 100, destra 2, 50, inversione sinistra, destro leva, pulito, bello, via, ok, destra 6, sinistra 5 più più, lunga, lunga, tieni, ok, tutto a posto, 5 più più, lunga, lunga, tieni, e destra 5, pochia foglie, stacca, destra 3 meno, stacca, destra 3 meno, 200 sinistri, appri, bene, 200 sinistri, alla sbarra, sinistra 5, stacca, destra 3 più più, stacca, destra 3 più più, è un più più, e chiude poi, e sinistra 5 piena, 100 restri, all'arancio, ritarda, sinistra 5 più, ritarda poco, con attenzione, 5 più, e resta 6, sinistra 5 meno, 40, 5 meno 40, sinistra resta 6, e il panno resta 4 più, panno resta 4 più, 80, e resta 4, occhio, occhio questa Mauro, insiste a 4 più più, 200 destri, 200 destri, vai fino alla fine, vai, ok, bravo Mauro.